2015 al Campus delle Arti ho vinto il concorso, il galà che c'era lì, e quindi ho vinto vari recital, tra cui questo a Villa Contarino. Io sì, mi ha portato la grandissima diciamo, capacità manageriale della professoressa Angela Chiofalo, che è l'anima del Campus delle Arti di Bassano, e niente, ci conosciamo da circa 15 anni e mi ha proposto questa collaborazione e sono contentissimo, insomma. Per me è la prima volta qui a Villa Contarini ad esibirmi, insomma sono stato qui per assistere a concerti di altri musicisti ed è stata sempre un'idea che mi è passata per la testa, questa di tornare qui a Villa Contarini non da spettatore ma da semiprotagonista, insomma da concertista. Uno scenario strepitoso, insomma, non si potrebbe scegliere miglior posto dove far risuonare la musica. È stata una bellissima esperienza, anche per me è stata la prima volta che vengo qui a suonare in questa splendida villa. Un'acustica davvero spettacolare. Sicuramente è stato importante per me essere oggi qui. Insomma, non me la scorderò questa esperienza. Sono a Villa Contarini perché l'anno scorso ho vinto il premio Campus delle Arti a Bassano del Grappa, e organizzato appunto dal Campus delle Arti, che è un'associazione che organizza festival, masterclass e concerti, e io, avendo vinto questo premio, sono qui a suonare come riconoscimento. Io ho iniziato a studiare pianoforte all'età di 5 anni, quindi non ricordo di non averlo suonato. Il mio rapporto si può dire simbiotico, perché non faccio nient'altro nella mia vita, ho sempre solo studiato, suonato, adesso ho anche iniziato ad insegnare, cosa che mi dà molta soddisfazione. È un lavoro, è una passione che richiede molto spirito di sacrificio, perché bisogna studiare tanto, tante ore al giorno, conciliare gli impegni lavorativi, adesso insomma che si è un po' più grandi, però mi ritengo fortunata perché sono riuscita a far diventare la mia passione anche il mio lavoro. Pensato che avrei fatto la pianista, non ricordo di aver mai pensato qualcos'altro, e a quanto pare che ci sto riuscendo.